buongiorno a tutti oggi è un giorno speciale perché il mio bambino andrea compie 18 anni mi diventa maggiorenne gli auguro la felicità più grande al mondo la tua luce anni fa in un paese accade un evento memorabile la gente improvvisamente si affacciò alla finestra ad ammirare la notturna volta celeste si accorsero che brillava più del solito e da un certo punto all'unisono puntarono lo sguardo verso una luce abbagliante una stella nacque quella sera era bellissima da quel giorno ogni anno si festeggia la nascita di quella stella e sono davvero fiero di poter ammirare la sua splendida luce la tua luce figlio mio andrea la luce che mi rende felice fiero incattato entusiasta triste innamorato incasinato ma sempre orgoglioso di essere tuo padre tu sei la stella più bella che conosca e che niente nessuno potrà mai eglissare auguri amore